Il cielo è Che strada di merda Palloncini Hai presente quando dici Oh, io sto muro porco cane cascasse il mondo Lo voglio così Ma l'hai fatto tu? Questo è veramente un mito Mamma mia Salitona La curiosità di andare dove sto andando è troppo grande Resisti Questo è un cartello che spiega un attimo tutto È un sali e scendi continuo Ma non molle, questo è geniale Tutto questa camminata ti ho portato a Tavulia Tavulia Vale, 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 vale Mi sa che molle faccio l'autostop Che flash, mi ha dato un passaggio Benny Catanese di Pesaro E cosa fa? Lo scenografo in teatro Sono qui a Urbino Ciao a tutti Grazie a tutti.